Non sono sicuro se l'ha capito Non capiva che Non sono sicuro che l'ha capito Non capiva che Forse l'ha capito Vediamo solo quel signore lì Lei con le guagliarie Lo deve capire però Aspetta Non capiva che Vediamo se c'è qualcuno di qua che lo fa più forte Aspetta Guarda tutti che si nascondono Tutti si girano Leggo la maglia gialla Sono scritto Los Angeles Los Angeles Hey What's your name? Man Come ti chiami? Carmine Solo Carmine Non capiva che Adesso scherzate Tu lo fate tutti Va bene Allora dividiamoci in due Da dove c'è l'occhio di bue là Questa parte E quell'altra parte Vediamo chi tiene più A lungo L'amavo Non vale respirare due volte Vediamo chi vince Se Carmine O Dove l'altro? Lei? Francesco Francesco Come si chiama? Valerio Solo scesa Non capiva che L'amavo Non vale L'hanno iniziato lei Signora bionda Come ti chiami? Come? Anna Colpa di Anna è Quanti era? 15 secondi? 13 E colpa di Anna Se fanno di più Forte Non capiva che Tra l'amavo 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 Hanno vinto loro Tra l'amavo E tu starò a vincere Non capirò che... Bravo!